Avanti, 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 un po' di gas, dai, un po' di gas, alza la testa, dritto, bello dritto, centrovela bene, bravo, centrovela bene, bravissimo, vai, gas, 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 tutto gas, tutto gas, schiena, tutto gas, bravissimo, vai, sali, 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 tranquillo, tranquillo, si balla un po', ma vai tranquillo così, ok, sali ancora un pochettino, contrasta un po' la coppia, bravo, vai verso destra, adesso, bravo, fai un bel respiro, un bel respiro, continua a tenere un po' di gas dentro.